Ciao a tutti, ciao a tutti i radioascoltatori di Radio Rete Centrale e soprattutto gli iscritti di Fermato Obbligatoria. Ho citato Radio Rete Centrale perché attraverso la radio e in collaborazione con Radio Rete Centrale stiamo attivando un nuovo servizio a disposizione a tutti i radioascoltatori di coloro che amano i talenti, che ci seguono. Stiamo parlando proprio della possibilità di ricevere da parte vostra dei video, ai vostri librani e allo stesso tempo di proporli sul nostro canale, il canale Fermato Obbligatoria. Tra questi ringrazio soprattutto Maddalena Descalzi, una ragazza di Genova che tra l'altro subito si è attivata inviandoci un videomessaggio e accompagnato da un suo brano. Noterete che lei è una ragazza di grande sensibilità, insomma noterete le parole che dirà in questo video. Io ne approfitto la saluto e la ringrazio a nome di tutto lo staff di Fermato Obbligatoria. Vi invitiamo ovviamente a mandare i vostri video sulla nostra mail e che dire, speriamo che in questo modo, in qualche modo, riusciamo a proporvi, quindi ad accorciare queste distanze per coloro che non possono raggiungerci. Tranquillizzo coloro che stanno aspettando la seconda edizione. Noi ci stiamo lavorando, stiamo cercando di vedere di poter offrire qualcosa in più ai ragazzi che partecipano, e di creare più opportunità, quindi questi tempi, che possono sembrare lunghi, in realtà stanno servendo ad ottimizzare questa nostra mission, questo nostro modo di offrire una vetrina che possa essere ancora più forte e che possa arrivare sempre più lontano. Ciao a tutti, sono Maddi. Sono nata nel 1977, sono di Genova. Ho cominciato ad appassionarmi di musica fin da bambina e ho cominciato a suonare la chitarra a 13 anni, più o meno, in gruppo con gli amici, in ACR. Successivamente mi ha dato i primi erodimenti di composizione Bambi Fossati, un mio grande amico. Ho continuato a coltivare la mia passione per la musica, seguendo il genere pop rock. I miei miti sono Sindy Lope e Roxette. E diciamo che soltanto nel 2013 sono riuscita a creare una vera e propria canzone. Adesso vorrei presentarvi From the Darkness, una canzone dove io ho messo tutta la mia anima. Sono uscita per l'appunto dall'oscurità in un periodo difficile e adesso ne sono uscita fuori già da parecchio tempo. E vorrei augurarvi un felice anno nuovo a tutti, a tutti gli iscritti di fermata obbligatoria, augurandovi di non trovarvi mai in un periodo oscuro. E poi ci sono uscita per l'appunto, a tutti gli iscritti di fermata obbligatoria, from the darkness to the of love. Now we are in cartoon, I smile you at you. So I woke up, I'm a baby, with eye you rose, on the chair. I look everywhere, but I can't fond it, I'm going to sleep, wake up I found you. From the darkness to my black guitar From the darkness to my black guitar Planet can dry, there's sunshine From the darkness to my black guitar So, now, on the sea, and the rain was born So, now, from the skies, every bird that flies So, we, we can shine, till I close my eyes From the darkness to my black guitar From the darkness to my black guitar Planet can dry, there's sunshine From the darkness to my black guitar From the darkness to my black guitar From the darkness to my black guitar Planet can dry, there's sunshine From the darkness to my black guitar Now, my hustles are dead My enemies are my power And some friends, bullshit Fuck forever So, now, to make me violent So, now, on the sea, and the sun From the darkness to my black guitar From the darkness to my black guitar From the darkness to my black guitar Torn de darkness in my back Torn de darkness in my back Torn de darkness in my back Torn de darkness in my back